Poi le metti sul sito, ma è vero che c'è una ripresa dalla Alessandra? Ma lì non è vero, ma lì no, io non l'ho mai fatto io, eh. No, non è vero che c'è un rumore. È un rumore del pin, però non è vero che c'è stato, eh. Non sono vero che c'è una roma. Ci sono state un rumore, non hanno avervi fatto bene. Mi sono state un rumore che non mi ha fatto vedere. E' un po' di pietà, si può chiedere più l'ora Non sale, non sai Ma guarda l'antone Mi spiaggia la bambina C'è un pietà un sonore C'è un pietà un po' di pietà Sì, avviste un pietà Grazie a tutti. Grazie a tutti.